Buona questa, sono in merda, io ti sanzo almeno a carta Buona questa, sono in merda, che ristrotto avrò nel cuore Te fai rifare il letto, che con me sarà disfatto Buona questa, sono in merda, io ti sanzo almeno a carta Da dove? Sono i guai? Allora guarda ti faccio le due battute prima che senti che... Molto bene, questa è la marca per i suoi raggi Zanganasa, chi l'ha mai sentito? Chi è Zanganasa? Il primo nome di Alecchino è il pantalone, questa sarà la tua maschera E questa è la maschera tradizionale di Balanzone Ci siamo? Allora fatemi vedere una maschera che avete in mano Allora vediamo, vi frega? No La cosa straordinaria però E' che quando lui vi frega Voi invece di incazzarvi Ridete come male Grazie mille Non ti sentite? Grazie a tutti. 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 Il ritmo deve scaturire da voi. Grazie a tutti.